Guarda, dei romani con un prigioniero nostro. Sotto, belix. Ce n'è più? Vogliamo medicarli e poi ricominciamo. No, è tardi. Andiamo. Andiamo, piccolo mio. Me, me, missione compiuta. E adesso via le catene. Ci vorrebbe un martello di ferri? Ma i ferri siamo noi. E tu come nasci? Mi chiamo Caligo. Caligo, nix, sapete, so l'Utezia. Per quanto ne so, laggiù Galli e Romani stanno in pace. Sì, proprio così. Ma io ho l'aria troppa astuta. Pensate, mi hanno preso per una spia. Questi Romani devono avere proprio il prosciutto sugli occhi.